Se un tempo si ironizzava sul fatto che qualunque mese fosse buono per la campagna elettorale, adesso è un fatto conclamato, tanto più oggi, fine 2017, in vista delle politiche 2018, appuntamento che potrebbe addirittura rivoluzionare il quadro politico italiano. Ma quale rivoluzione potrebbe essere il quesito? Mentre il destituito sindaco di Padova, leghista doc Massimo Bitonci, ad una trasmissione televisiva dichiara che non si esclude l'alleanza tra Carroccio e 5 Stelle, Forza Italia non si mette d'accordo con la Lega per 3 piazze importanti del Veneto, che andranno alle amministrative sempre nel fatidico prossimo anno, ovvero Sandona di Piave nel Veneziano, non capoluogo di provincia ma sopra i 15.000 abitanti, più i capoluoghi Vicenza e Treviso. Al microfono di Alessandra Mercanzin, il commissario regionale azzurro. Non c'è una unità di vedute sui candidati di Sandonà e di Treviso. Noi riteniamo siano migliori, più titolati, più adeguati a questa candidatura e a questo passaggio elettorale altri candidati che non quelli a cui la Lega sta guardando e nel caso di Sandonà la candidatura che è stata presentata. L'abbiamo detto prima, lo ridiciamo adesso ed è evidente che quando hai un'altra posizione segui quell'altra posizione. La nostra è assolutamente però una posizione di coerenza e di unità del centrodestra. Noi riteniamo che sopra i 15.000 abitanti con il secondo turno questo non porti portare a un danno al centrodestra, nel senso che ci sono tutte le condizioni per riunirsi poi al secondo turno e diamo già la nostra totale disponibilità, qualora non fossimo noi ad andare a ballottaggio, a portare tutti i nostri consensi, i nostri candidati a favore del candidato di centrodestra che andrà al ballottaggio. Quindi viene confermata l'alleanza di centrodestra, la volontà con la Lega e con tutti gli altri amici alleati di lavorare insieme, continuare a costruire insieme. Però è chiaro che quando non si è d'accordo su una o due candidature non si può pensare che i passi indietro li facciano sempre gli altri. Riteniamo sia adeguato non tanto per Forza Italia, ma per la bontà della candidatura e della proposta che viene fatta ai cittadini, confermare le nostre scelte. Dunque, prima divisi, quindi uniti, perché in fondo l'obiettivo è vincere, salvo poi, una volta raggiunta la vetta, cercare in ogni modo di sbalzare il compagno di cordata dalla sommità. È la politica, bellezza, avrebbe detto Humphrey Bogart. La segreteria regionale ha detto chiaramente che in mancanza di un tavolo regionale che riguardasse tutti i comuni sopra i 15.000 che vanno al voto, si vede nelle condizioni di porre un candidato sindaco in ogni comune, soprattutto nei capoluoghi di provincia. E noi come coordinamento provinciale abbiamo messo sul tavolo il nome di Andrea De Checchi, che secondo noi è un candidato che può anche unire tutto il centrodestra, per cui un ragionamento sul quale a nostro avviso tutti gli alleati potrebbero anche convergere o comunque aprire un tavolo interessante.